Ormai tutto pronto per questa condizionata, cavalli di 4 anni, ben 12 al via. Luci accese, andiamo a leggere lo schieramento. 1 Aragonnal, Francesco Virzì, 2 Anita Dipa, Roberto Vecchione, 3 Adamos Kene SM, Alessandro Fonte, 4 Aboli, Antonio Greppi, 5 Ameligi SO, Roberto Andreghetti, 6 Antoni Mati, Giuseppe Lombardo. In seconda fila 7 Amber TR, Salvatore Valentino, 8 American Moon, Mauro Guasti, 9 Asia Job, Marco Stefani, 10 Abram Pax, Gianvito D'Ambroso, 11 Allure, Luca Farolfi, 12 Alex Trio, Maurizio Cheli. Andiamo un po' indietro Antoni Mati che cerca di arrivare a rete, ma ormai forse è un po' tardi. Va via l'autostart. Veloce lungo la corda è Aragonnal, all'esterno Antoni Mati va a chiedere strada, partito molto lanciato, l'allievo di Giuseppe Lombardo, ed è al comando sulla prima curva davanti Aragonnal, poi Amber TR è partita bene dalla seconda fila. All'esterno Adamos Kene SM che cerca di accodarsi quarto ma serra sotto American Moon, intanto di slancio 14,5 per il figlio di Gorfont che conduce davanti Aragonnal, Amber TR, American Moon, Adamos Kene SM all'esterno seguito da Aboli. Arriva il paletto dei 400 metri l'allievo di Giuseppe Lombardo in 29,6, sempre al comando davanti Aragonnal, Amber TR, poi lungo la corda American Moon a precedere il 2 di Anita Dipa. Tanto 600 metri, van via in 45,4 da parte del figlio di Gorfon con Giuseppe Lombardo in sulchi. Aragonnal sempre seconda alla corda su Amber TR, di fuori il numero 3 di Adamos Kene SM seguito da Aboli, poi all'esterno anche Allure. 15,1 qui davanti alle tribune, viene fuori un primo giro in 1 minuto e 5 decimi, sempre in vantaggio Antoni Mati davanti a Aragonnal e Amber TR, poi American Moon all'esterno fin dall'inizio Adamos Kene SM, chilometro in 1,15,5, sempre in vantaggio, anzi prende una decina di metri su Aragonnal che è al secondo posto davanti ad Amber TR. Siamo a 450 metri dalla conclusione, ha preso il largo Antoni Mati e percorre la retta di là addirittura in 14,3, stenta un po' Aragonnal a tenere il ritmo, numero poi 10, avanzano gli altri. Pax, Antoni Mati sembra fare il discorso per proprio conto, Adamos Kene SM si mette al suo inseguimento ma è ancora molto lontano, arriva all'ultima curva passata in 14,9, retta d'arrivo, padrone è Antoni Mati che deve solo arrivare in fondo di trotto, mentre per il secondo è altrettanto ormai nitido Adamos Kene SM, la lotta è solo per il terzo, vince nettamente Antoni Mati al secondo, Adamos Kene SM, mentre alla fine Aboli ha la meglio per il terzo posto su Amber TR. 1,14,8 la media al chilometro per Antoni Mati, percorso veramente perentorio, in testa col 6 e via andare, e vince nettamente Giuseppe Lombardo, Lucio Colletti al training. Le vediamo la retta d'arrivo del figlio di Igor Font alla settima di Bologna.